Dobbiamo ringraziare questi ragazzi che si impegnano sempre con tanta forza e tanta passione, la passione di tutta una società dietro che cerca di trascinarli, che cerca di spingerli a risultati migliori, ma il merito va soprattutto all'allenatore e a loro. Oggi la società conta circa 180 tesserati, sono aumentati negli anni, il rugby sta trovando campo, non c'è più solo il calcio, insomma. No, no, direi di no, anzi soprattutto nei ragazzi più piccoli notiamo che anche le famiglie quando vengono a vedere sul campo che è divertimento, che è gioia di giocare, che è passione, che è sport vero, si appassionano, li fanno seguire, sfatiamo un po' quel mito che il rugby è un gioco duro, certamente è un gioco duro ma non è un gioco che fa del male, è un gioco che accomuna, perché come lei sa, dopo ogni partita c'è il terzo tempo, le due squadre mangiano assieme, insieme all'arbitro, insieme ai dirigenti e questo unisce e fa capire che è uno sport. Come sta andando questo campionato? Un ottimo risultato, ottenuto come? Ma credo ottenuto con anni di esperienza, perché comunque sì, siamo una squadra molto giovane e l'anno in più che abbiamo comunque alle spalle dell'anno scorso ci ha fatto fare un salto di livello notevole secondo me da un punto di vista del gioco espresso e non solo. E poi credo con tanta voglia di allenarsi e di migliorare, perché nonostante le condizioni del campo, della neve eccetera, siamo tutti qua ansiosi di iniziare l'allenamento proprio per la voglia di continuare a crescere e fare qualcosa di importante. Insomma. Siamo partiti il primo anno 11 anni fa con risultati mediocri e alla fine durante gli anni siamo riusciti a lavorare e arrivare a questo livello. Quindi senz'altro le sfide nuove non ci spaventano, anzi tutte le volte danno modo di avere motivazioni ulteriori e quindi lavorare sempre di più e anche sempre con degli stimoli nuovi.